Gold Bet, scommesse da campioni, in via Sgroppillo, via Leocatia e via Madonna della Via. Star System, per la vostra sicurezza, a Mister Bianco. È il derby di Sicilia, ancora una volta, e speriamo a lungo, in Serie A. Amici di Sky, benvenuti alla Barbera, l'anticipo della quattordicesima giornata. Palermo-Catania. Ma lo stesso Lotti, e impegna in qualche modo Benussi. Borganella, cross basso, palla che arriva a Miccoli, controllo, Fabrizio Miccoli! Centesimo gol in Serie A! Un gol dei suoi, un gol fantastico! Dopo dieci minuti, il numero dieci, forna in vantaggio il Palermo! Borganella, di prima, buon pallone per Brienza. Miccoli è pronto al centro, Brienza, dribbling, va via Brienza. Con destro, Brienza, e poi la traversa, dopo l'opposizione di Andukar. Temodi, la risposta di Benussi. Grande parata la sua. Corrienza, attenzione, ma più la sua velocità, pallone che arriva. Il destro di Iliciccia! 2 a 0! Il Palermo la coppia, con Iliciccia! Mi sono ziato, mi sono ziato, mi sono ziato. E nello stesso di a Giorgia, potete andare a Iliciccia. 2 a 2. Per 2, the goal room per dall'altra parte. Iliciccia, a portapalla. Può andare con il destro ancora. Iliciccia, quinta. Fai sinistro! Bigliosi, Iliciccia! Si fa tutto il gioco a valle a piede. Mette a secco la doppietta. Fa 3 a 0. E forse chiude il tempo di Sicilia Lodi! Splendido Lodi! Quarto goal in campionato per lui Rimette in pista il Casaglia 3-1 Che derby! Rienza, riuscito Rienza, l'avete dentro E poi lì con il carrello Salvataggio incredibile di Spotti Sulla linea Quasi come un gol E' un tiro a mezzo E' un tiro a mezzo E' un tiro a mezzo A Berromeo Non c'è più tempo Durante il tempo E' un tiro a voi Con la pincia del terzo di Sicilia Lo stesso con il mezzo De una nuova del 2020 Sulla 1